Prezzoline Prezzoline, la primuccia ancora adesso che vago per le fughe dalle guerre, dove sembro minata dentro gli occhi. E da lì ricordo le vestali che crebbero il mio diverbio contro il cielo. Qui è l'emosina di un barba lucipresso intorno agli argini del sepolcro epocale, ormai per tutti uguale. Guarigione al dire per un verso amoroso, quanto silente qualità di fatto fatto silenzio sé contro le grine desulte dal raltolo che forsenna un'altra cavia. Ventaglio anche via. Amai una rendita di sabbia. Tutte le plessitre a scorrere per sempre. Pendulo grazioso e vicine di ieri, quando da lì sotto si dorava il male nel mondo, che bastava cire il tuolo così da atleta ricordando ancora. E merita castagna alla mia stanza. Espirava nei rovi delle esterne sfide. Perché capire le radici rendite insieme alla facciullezza di sorridere? Il male ancora si parava sasso. Non dilagava la ruspa delle condanne. Nel magisterlo si scontrava vuoto. Da adesso voglio disprezzare l'erba e seminare il resto carosello. Così, in sella finalmente il nato. Il cuore del popolo è dentro il piatto del ricco strapotere ricco, affamatori, strappabottoni, secoli di diavoli, dentro la zuppa che promette miti saldi le redini del buon correre. Invece di morire, adore l'aurore, resta qui come le puttane, tanto provente da rendere felici solo le fallacide mezze del mentre si sta a vivere impazienze tetre. Cimase e cornicioni crollano per troppa nostalgia e i cortili girano dei denti più cattivi delle giostre dove si ride a pagamento il demone. Germogliano i pagani, i ratoli stradali. Grazie. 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 Grazie.